Il Signor Grey Un po' mi ha imbarazzata Ha degli interessi al di fuori del lavoro E lei? Vorrei sapere di più su di lei Non c'è molto da sapere su di me Insomma, mi guardi La guardo A cosa deve il suo successo? Esercito il controllo su tutto, signorina Steele Sarà molto noioso Non riesco a staccarmi da te Non farlo Ho avuto un inizio difficile nella vita Dovresti starmi lontana Non mi interessa Una storia d'amore I miei gusti sono molto singolari Non capiresti Illuminami allora Un po' di più Grazie a tutti